Ecco qui, è il fruttarismo! No! Chi è? La strega? No, dove sei nato? In Perù, Lima. No, ma dire la verità, ma a me sei un cileno. No, basta! A me sei un cileno. Ma come viene il tuo cileno? Vedi che è il cileno? Senti, è cileno o peruviano? Cileno, cileno. Ah! Quello è un frutto? Questo deriva da un chicco di farro, immagino. Sì, uno solo. No!